Credo di sì. Quando comincia non vorrebbe smettere mai. È così. Gioca. Per lui fare all'amore è un gioco affascinante. Quando lo fa con me mi stanco prima io di lui. È quasi incredibile. È una bugia. Non ci credi? Tu non sei l'unica per lui. Ne ha avute tante. Le donne gli piacciono. Però alla fine torna sempre da me. È giusto. Mi ama. Ti ama. Era appena finita la guerra. Una mia cara amica aveva affittato una villa al mare. Un giorno decidemmo di organizzare una festa. Così. Per divertirci. Conosco questa storia. La conosci. Come fai? È la mia storia. A quella festa mi sono innamorata.